René, mi avevi detto di ricordarti che oggi è il compleanno di Benigno. Uh, grazie me l'hai detto. Allora, tanti auguri Roberto. Banale. Tanti auguri maestro. No, no, anzi, buon compleanno dall'allievo al maestro. Tanti auguri poeta. Anzi, buon compleanno dall'allievo al poeta. No, anzi, buon compleanno dall'allievo, puntini, puntini, al poeta. Buon compleanno. No, anzi, non me ne frega un cazzo.